La Cattiveria Noi siamo entrati in campo, come sempre, per vincere la partita Non dobbiamo dimostrare niente a nessuno, però abbiamo dimostrato che abbiamo la cattiveria giusta E non ci mette sotto nessuno No, no, noi con tutti gli avversari non ci snaturiamo Cerchiamo sempre di entrare in campo per giocare la nostra partita con il nostro gioco E oggi si è visto Sì, sì, siamo carichissimi ma eravamo già più 11 dalle seconda Adesso dobbiamo solo continuare a vincere come sappiamo fare e basta Il distacco adesso si è veramente allargato, potete anche respirare un attimino penso Ma non penso che abbiamo voglia di respirare, noi vogliamo vincere e basta E come ci sente a vincere contro una squadra? Bello Niente, hai fatto due bellissimi gol La gente era veramente contenta, il pubblico esaltato Come ci si sente? L'importante non è segnare, l'importante è vincere Comunque, chiunque la butta dentro va bene uguale Però era fondamentale fare tre punti e staccare Adesso penso che con un più 14 siamo un attimino più sereni E andate a festeggiare E andiamo a festeggiare